la neve in tasca tanto tanto tempo fa in un luogo molto lontano le ultime foglie di una vecchia quercia nodosa si agitavano al vento dentro a quella quercia vivevano un orso molto saggio e un piccolo scoiattolo l'orso aveva visto centinaia di stagioni o forse anche di più e lo scoiattolo beh ne aveva viste solo tre assieme avevano esplorato tutta la foresta e qualsiasi cosa facesse l'orso anche lo scoiattolo provava a farla e vai splish splash ovunque andassero l'orso c'era già stato prima ma in qualche modo sentiva che tutto sembrava completamente nuovo assieme allo scoiattolo una notte gelida mentre il loro alito si trasformava in nuvole l'orso sussurrò sta arrivando cosa chiese lo scoiattolo fiutando l'aria no sbuffò l'orso la neve lo scoiattolo rimase senza fiato dalla sorpresa poi chiese nevicherà stanotte credi che sia possibile ma un orso non può sapere esattamente quando nevicherà sa soltanto che accadrà così lo scoiattolo si sforzò di rimanere sveglio tutta la notte scrutando il cielo scintillante ma a un certo punto tra una stella e l'altra scivolò in un sonno pieno di sogni così quando al mattino il sole iniziò a brillare si svegliò col cuore che gli batteva forte forte alitò con uno squittio sul vetro lo pulì un po' dal gelo per vedere fuori e una magia tutta intorno all'albero la neve era arrivata di notte ma anche il raffreddore dell'orso e ciù e un orso con raffreddore deve stare a letto fino a che non guarisce così lo scoiattolo gli rincalzò le coperte prese un grande respiro e gli disse d'un fiato che si sarebbe divertito per tutti e due gli unici rumori della foresta erano i passi dello scoiattolo cri-cra-cri-cra-cri-cra-cri-cra corse e si rotolò fece degli angeli di neve e degli orsi di neve era la mattina perfetta beh quasi perfetta non poteva essere perfetta senza l'orso in quella calma scintillante gli venne improvvisamente un'idea potrei prendere un fiocco di neve e portarlo a casa per l'orso corse felice in cerchio acchiappando i fiocchi mentre cadevano fino a quando trovò quello perfetto così lo mise in tasca e si incamminò verso casa orso urlò entrando ci sei? siccome non sei potuto venire in mezzo alla neve io ti ho portato la neve allungò una mano verso la tasca ma dove stava il fiocco di neve? adesso non c'era più nulla dove è andato? disse lo scogliattolo mentre l'orso lo prendeva in braccio la neve va e viene disse l'orso ma una cosa dura per sempre e mentre si accoccolavano davanti al fuoco che crepitava e scoppiettava scaldandolo i piedi lo scogliattolo disse io e te? ora è per sempre sussurrò l'orso grazie a tutti